1, vai Gianni, vai, destra 3, dossata, in sinistra 4, diventa 3 alla pianta, occhio, ok, le gomme sempre fredde, diventa 3 alla pianta e poi diventa piena, 30, destra 4, diventa 2 al palo, diventa 2 al palo, gira e subito, sinistra 2, sfila destra, per sinistra 3 più, in destra 3 che chiude, in ritarda, sinistra 3 lunga, in destra 3 più che scivola, occhio che scivola, per destra 4, in sfila destra e subito sinistra 4, al cartello rovescio adesso, destra 4 e alla casa sinistra 4, in sinistra 4 più, per sinistra 5, dossetti, in destra 5, taglia, occhio qui eh, taglia, via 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 così, via così, alla ringhiera, sinistra 6, dossata, te l'ho detto, vai tranquillo, 50 a destra piena, 100, dosso dritto, in destra 6, doppia su dosso, 30 ai birri, sinistra 5, fidati, in destra piena, dosso dritto vai, 100, sinistra 4, meno, meno questa, in ritarda, destra 4, 70, destra 4, per sinistra 5, 4 per sinistra 5, 70, a destra pieno, ora imposta bene, sinistra per chicane con entrata sinistra, 30, destra 3, chiude, dossata, subito, sinistra 2, chiude, 40, stai calmo eh, destra 4, no, al cartello sinistra 5, subito, destra 4, più, indosso, stai al centro, destra 6, subito, destra 5, doppia stringe, 10, attento, attento, sinistra 3, attento, attento, sinistra 3, in destra 2, che è tonda, in ritarda, sinistra 2, che chiude, qui dentro così, ok, sinistra 2, che chiude, adesso attento, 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 destra 2, che gira eh, molto attento qua, in sinistra 2, che chiude, stai sempre molto attento, perché è ancora un po' scivoloso, e destra 3, che diventa 4 su ponte, ora imposta bene, in inversione, sinistra 2, sacrifica molto, è disastrosa eh, questa, in destra 2, che gira, sporca anche questa, 30, albiri, sinistra 2, in tre tempi, occhio adesso che le gomme sporche, in tre tempi questa, molto attento, in destra 4, per destra 3, per albiri, destra 4, che è sporca, è tutto sporco qui eh, via, ok, via così, 100, albiri, destra 4, taglia bene, che è sporca, 30, sfila destra, in sinistra 4, 10, tornante destro, chiude ed è sporco, non ti infilare all'interno, via così, dai, in destra vai, in sinistra 3, più e subito, destra 4, ed è sporca, ok, in sinistra 3, che è sporca, diventa 2 questa, diventa 2, che chiude, via così, in destra 3, no, muretto eh, qua, occhio al muretto interno, per sinistra 3, 30, albiri, ancora sinistra 3, meno, in ritardo a destra 3, più che ed è sporca, destra 3, più ed è sporca, per destra 3, ancora molto sporca, e chiude eh, destra 3, meno, in sinistra 3, subito, destra 4, e sinistra 4, 30, destra 3, no ed è sporca, no ed è sporca, qua eh, in sinistra 3, per destra 2, sporca, gancia dopo e gira, bravo Gianni, in ritardo a sinistra 3, doppia, per, è doppia questa, è per destra 4, in destra 3, due tempi ed è sporca, 30, sinistra 2, lunga e gira, 2, lunga e gira, 50, sfila sinistra, ok, sfila sinistra e destra, e poi sinistra 3, meno, molto attento, in destra 4, 30, albiri, sinistra 4, meno, meno qua eh, per, destra 4, diventa 2 ed è sporca, in uscita e gira, via così, infilati dentro, 100, ai cartelli, attento, attento, sinistra 2, gira molto molto questa, in destra 3 ed è sporca, aggancia qua eh, 30, in posta a destra 4, e subito sinistra 2, gira molto, per, per ritardo a destra 3, in due tempi, aggancia, sporca la siepe questa eh, sporca la siepe, in sinistra 4, vai, stai tranquillo, 30, sinistra 2, più gira, in destra 3, più vai, in, stai sinistra, al bivio, 30, a destra 2, e 40, non esagerare, via così, ok, sinistra piena, addossata, al cartello rovescio, destra 5, 30, in posta a destra 3, in sinistra 3, due tempi e chiude, 3, due tempi e chiude, e albiri, sinistra 4, in destra 3, lunga, chiude poco, per, sinistra 3, più ed è addossata dopo, è addossata dopo, quando sei dritto, 40, in posta a sinistra 3, in destra 3, più, stai attento eh, qua a destra 3, più, in sinistra 4, e destra 4, in sinistra 5, sinistra 5, 20, ritardo a destra 3, meno al cancello salta, stai attento, in posta a sinistra 3, più lunga, 30, al cartello, ancora a sinistra 3, e diventa piena allo specchio, via, 40, destra 3, più, 20, destra 3, doppia, sporca e chiude dopo, e sporca e chiude dopo, in sinistra 3, e destra 4, in sinistra 3, più, 10, sinistra 2, gira, sinistra 2, gira, in, destra vai, per, sinistra 3, poi destra piena, in sinistra 4, 50, sfila sinistra e destra, 30, stai attento, destra 3, diventa 2, gira, gira su ponte, molto attento qua eh, per, sinistra 3, in due tempi ed è doppia, via così, doppia questa eh, 30, destra 4, in sinistra 4, meno, 4, meno, 100, re il destra 3 che chiude, in sinistra 3, doppia, chiude, sacrifica qua eh, subito per il destra 3, poi, 7,25, cazzo ce l'ho salvato, cazzo ce l'ho salvato, cazzo ce l'ho salvato,